Giovenetto può proporre portare benzina al fuoco. Giovenetto questo argomento questo importante. Io non sono mai stato iscritto a nessun partito, mai, però ho fatto sempre politica, che la politica è assente, la necessità, sul bisogno che noi usiamo, sulla politica scusa. E dunque non potrò essere di parte contro nessuno e a favore di nessuno. Ma l'argomento è importante, è un argomento da avere chiaro, che non offende a nessuno, ma offende l'argomento matissimo. Noi della Fondazione Sardinia, di cui io sono presidente, abbiamo organizzato negli ultimi 10 anni almeno 8 incontri sul spopolamento. L'ultimo a Seneghe, alla Casa Aragonese, 25 esperti. C'era anche Nando Buffoni come economista. Poi c'erano sociologi, antropologi, l'Università di Sassari, del continente, esperti nei vari settori delle attività economiche, c'era la Coldiretti, c'era la Confagricoltura, c'erano tutti i sindacati, gli esponenti, ognuno portava il suo contributo. Bene, posso dire che in 10 anni di incontro è difficile trovare una soluzione. Non c'è una soluzione, come dire, una chiave per aprire la porta. Si tratta di osservare ogni singolo paese, perché molti motivi sono comuni a tutti i paesi della Sardegna, molti aspetti sono specifici delle comunità singole. Noi abbiamo esaminato 4 paesi, uno del Campiano, Gesturi, uno del Lugudoro, Oschiri, Bitti e Seneghe. Beh, sono tutti diversi. Ecco, Bitti come si è presentato al nostro studio? Beh, intanto osservando l'emigrazione bittese, l'emigrazione pastorale in continente, 2000 persone ad Olbia, ormai di seconda e terza generazione, Chilivani Ossieri, Alghero Lanuri e vari. Dunque è un'emigrazione di tipo particolare rispetto a Gesturi, che era tutta emigrazione operaia o in urbamento a Cagliari. Quindi vedete come 5-6 motivi riguardano tutta la Sardegna e lo spopolamento, ma alcuni aspetti specifici riguardano l'identità di una comunità che è Bitti. Ora, che Bitti abbia 2850 abitanti potrebbe non essere un dramma, se però questa popolazione tiene con decoro e con una certa gioia di vivere in comunità, senza l'incombenza invece di una ulteriore diminuzione. Cioè, se è stabilito che l'economia bittese possa usare attività edilizie, hanno bene 2.800 persone, hanno bene 2.800 persone. Ma chi regala? E questo non succede. Vediamo perché. Perché se abbiamo adesso arrotondo 50 morti e 20 nascite, Donzano perdimos 30. Già questa è un dramma che ci impedisce di tenere il punto, cioè di tenere le 2800. E dunque il problema che si pone per Bitti è: osserviamo le singole attività. La pastorizia, come fare in modo che ci sia una pastorizia che risponda alle necessità dei tempi, perché la pastorizia è ferma. Io ho scritto 2 libri sul pastoralismo nel 2006 e già il primo libro, Il Regno Feticcio, su cui le compare Bartolomeo Cozzale, e dunque il problema della pastorizia lo sto seguendo da 50 anni. È fermo. Vuol dire che noi attendiamo su Prego e Piazza. Su Prego e Piazza io non acquisto mai preghi né dalla Piazza Nuova né dalla Piazza del Mercato. Su Prego e Piazza è imposto dagli industriali del latte. Imposto, e tu lo devi accettare perché non hai altre carte. Allora la questione bittese
paese da 40 anni, da 50 anni che lo sta seguendo è sempre i tempi due si toccano. Non si può affrontare il mondo di oggi così. Non si può affrontarlo perché sei schiavo di questi signori che stabiliscono loro i prezzi. Né vuol dire che la produzione va bene perché 90.000 pecore ci sono. Non c'è una cooperativa. Non c'è un tentativo comunque di affrontare il problema. Oggi non basta produrre formaggio, bisogna produrre un segno, non basta produrre una merce, bisogna produrre un messaggio. A chi va questo formaggio? Quindi il pastore diventa un operaio specializzato, diventa un diplomato, diventa un laureato in attività specifiche, perché deve affrontare il dramma del mercato mondiale, non può sottostare e fargli un mungitore che versa il latte a chi lo sfrutta e al prezzo stabilito da lui. Non c'è risposta. Che risposta si può dare? Questo è il punto. Beh, i pastori, mi hanno accusato di essere difensore dei pastori, una comunità, ormai un tipo di attività superata, non ho capito dove sia superata. Se in Sardegna viene a mancare il settore agropastorale, vediamo giornale bene. E tuttavia però sono anche a volte aggressivo nei riguardi dei nostri pastori, perché e soprattutto a Pitti non c'è questa dimensione di attenzione. A me è capitato di presentare in Piazza Nuova il pastoralismo del 2006 chiamando un esperto, il migliore esperto in Sardegna, per spiegare. C'erano 2 pastori in pensione, 2, tutto usato su corso di NP. Cioè tu non puoi oggi affrontare un problema che ti riguarda, nanne che tanto è una parlata. Tu devi essere competente, devi essere con l'occhio abbisto, perché il mondo ha un processo di trasformazione violento e continuo. Non puoi attendere, se attendi altri domineranno la scena e tu la subirai comunque. Un altro settore, allora il primo settore è questo dell'agropastorale. Le attività, avevamo esaminato le attività artigiane. Quale artigianato regge a Pitti? C'è un settore artigianale che regge bene, cioè che produce in concorrenza, che ha un mercato anche fuori di Pitti, cioè un mercato aperto di modo che il prodotto si qualifichi come prodotto di eccellenza nell'ambito mercantile con altre concorrenze. Come ottenere una specializzazione in quel piccolo settore? È per piccoli settori che una comunità si salva. Non esiste, come crediamo noi, in una riforma. Non ci sono tutti inganni, non ci sono grandi riforme per risolvere il problema dello spopolamento. Certo, poi vedremo le responsabilità politiche regionali e nazionali, ma adesso interessava come una comunità locale reagisce nei vari settori per cercare di migliorare la propria condizione. Il terziario, come funziona? Le cooperative si reggono in sopravvivenza o invece sono in una dimensione fortemente attiva? Come ottenere questo miglioramento in tutti i settori? Prendiamone 7 o 8 di attività diverse a Pitti per vedere quali sono i possibili poli di sviluppo che hanno in sé capacità e prospettiva di miglioramento, e chi non le ha, che cosa si può fare per avviare una diversa traiettoria, un nuovo sentiero di sviluppo? Oggi siamo che a livello nazionale delle grandi industrie non sono competitive a livello europeo e si sta parlando, appunto, si sta tentando di modernizzazioni ultra, l'industria 4.0, la nuovissima tecnologizzazione totale, e noi siamo in una dimensione non di punto 0, di 4.0, siamo a livello di 0,0. Qual è il possibile risveglio locale? Guardate che il risveglio è difficile per noi, perché non abbiamo sostentamento molte volte, non c'è una politica attiva, dinamica che ci aiuta. Però non è solo quello, perché non c'è creatività, non c'è una disposizione a migliorare, non c'è un essere istinto,
perché altrimenti vari paesi stanno rispondendo discretamente alla dimensione vitese. Tutti ci accusano di essere super intelligenti, questi vitesi. Una dorgalese politica mi diceva, se avessimo noi l'intelligenza, guardate, ma voi siete, perché noi abbiamo il fare, il saper fare, non l'intelligenza teorica, rapistesa, ma esistere anche. Allora Dorgalia, cooperative, olivicoltura, viticoltura, artigianati di tutti i tipi, della pelle, dell'oreficeria, del tessuto, c'ha tutte le attività turistiche, c'ha tutte le attività possibili. Ecco che è un paese in azione. Bisognerebbe fare, perché noi abbiamo fatto un discorso molto generico su Bitti, ne parlavamo appunto con Nando Buffoni, che è un economista, e non è facile, perché uno che è in difficoltà è difficile rimandare, deve diventare come te. Ma la responsabilità deve sempre di noi. Dobbiamo aggiornare, di comprendere, di entrare in arredo. Oggi viviamo nel tempo della comunicazione. Ogni cosa è frutto di comunicazione, è frutto di cultura. E qui voglio arrivare al discorso, perché sono due fondamentalmente i punti che ci impediscono. L'Italia è la nazione europea che ha meno laureati e meno diplomati in Europa, compresa la Grecia e il Portogallo. La Sardegna è la regione di tutta l'Italia che ha meno laureati e diplomati, meno della Calabria, meno della Lucania, della Campania e della Sicilia. Che cosa ci manca per una riscossa, per una nuova Sardegna? Ci manca la cultura. Ma per cultura non intendete di studiato Canacallesso e Chilibor, no? Cultura è prendere coscienza della tua situazione in ogni settore di attività, essere all'avanguardia in quel settore, sveglio, capire che fare, imparare il saper fare, non si scrive solitamente, ma il suaccheri. Se non mi scusto, non va di spera per una. Non arrivano da soli, purtroppo, le salvezze. Una comunità deve pretendere dai politici certe riforme, e qui si apre un versante davvero preoccupante, però una volta avuti alcuni settori di sviluppo, dipende da chi ci vive, da chi riesce a porre la questione in un processo di miglioramento. E allora arriviamo al discorso scuola. Ma io mi chiedo, questo liceo scientifico di Pitti, perché non è diventato un punto di diamante? Perché è entrato in crisi? Perché altri paesi non vengono più, diceva? Perché anche i pittesi preferiscono andare fuori? Bisogna interrogarsi su questo. Perché non si è posto come punta di sviluppo e di prospettive, di slancio, di intelligenze, di creazione di start-up, di piccole attività operative nuove, perché tutto nasce dalla questione culturale. Per cultura intendo, ripeto, la coscienza di sé, del fare e del vedere che cosa posso fare per migliorare. Non è uno che legge il libro. Noi abbiamo oggi al governo sardo un consiglio di facoltà, sono tutti i professori universitari. Allora io mi chiedo, come questi hanno cultura? Voi dite, beh, sono professori universitari. Non è detto. Cioè il problema è questo, c'è un piano Sardegna, loro si pongono questo problema. Questa Sardegna è come io credo che sia cara. C'è un piano prospettico per dire dove andiamo, dove va dove va la Sardegna? Non c'è. Ma come allora? Come dire?
stessi. Non c'è una visione dove voglio portare la Sardegna. C'è una sopravvivenza, c'è un tappare i buchi. Immaginate altri, ma non vuol dire, perché ancora una volta cultura vuol dire rapporto stretto col popolo, sentire i problemi ed essere sanguinoso, non frittoso, chi sa sente. E dunque vedete che già a livelli di cultura universitaria non abbiamo avuto un grande sviluppo, né soprattutto non c'è una visione della Sardegna. Io credo che una visione della Sardegna non ci sia oggi in nessun partito politico. Speriamo che nuove forze, nuove realtà questo problema si pongano, ma oggi non c'è una visione, cioè dove dobbiamo portare i sardi. Bisogna che ci sia una coscienza politica tra la gente, e politica non vuol dire soltanto iscriversi a un partito. Politica vuol dire affrontare i problemi della Sardegna, nanno in cara, tutto, sono partito, sono rappresentante, e che sono faccheni e che non sono faccheni, perché non è nella lotta, nel bisticcio, nella contrapposizione che si risolvono i problemi, ma è nel fatto di affrontare i problemi e porre prospettive di soluzione. Ora che la scuola di Pitti cala, perché la prospettiva è che tanca. Questo discorso del cambiamento di sede è umiliante, è una prospettiva, insomma, che in fondo poi Pitti non lo regge più, e Siniscola che lo regge, lo crede. Siniscola è il paese più popoloso della provincia di Nuoro, più di 12.000 abitanti, e cresce. A parte il fatto che noi non accettiamo questo discorso della razionalizzazione, la chiamano, per cui i paesi dell'interno non reggono questo e allora le istituzioni decadono, quindi niente banca, niente poste, niente questo, niente quest'altro, niente condotto. Non regge, perché quella razionalizzazione va per alcune regioni del continente, ma non per la Sardegna, che ha un'enorme estensione di terreno e di superficie e 1.600.000 abitanti. Non va perché i paesi sono distanti, perché c'è un concetto di appartenenza della comunità, per cui quel processo, che pure ha una sua logica di razionalizzazione, in questo caso è irrazionale, non va bene. Bisogna che questi politici osservino la realtà locale per come è, non per come si immaginano loro in base ad alcuni dati. Questo è il punto. Quindi noi questa razionalizzazione non l'accettiamo. Naturalmente ci poniamo il problema del perché questo liceo non riesce a emergere, non forma veramente, non riesce a porsi. Oggi gli istituti si fanno una lotta tra di loro, a Nuoro, a Cagliari, Sassari, per avere studenti, facendo politica attiva per attirare studenti. Quindi c'è questa politica, dice, ma sono pochi, 7, 8, ma proprio perché sono 7 gli alunni, ne faccio dei 7 sapienti contro i 30 di una classe. Quindi bisogna porsi, la comunità deve seguire questo problema dei giovani e degli studenti, perché altrimenti le cose succedono, ma non si discute, siamo a nanne male, ma è sempre il termine generico, non c'è un termine appropriato, specifico di responsabilità locali e regionali. Quindi la cultura, oggi la risorsa vera è la cultura. Questi che vengono a sfruttare la Sardegna hanno cultura tecnologica, cultura scientifica. A loro hanno gli antropologi, i sociologi, i più importanti, e il capitalismo internazionale fortissimo, che guardano il mondo e dicono: l'Italia, la Sardegna, cosa ci offre la Sardegna? Beh, ci offre il solare. Sono povero, non lo scontiamo, non mi tiriamo nulla da questa sardina, però possiamo tirare una rifletta, il sopravvento di Appennata, sole e Appennata ci stanno rubando il sole e il vento. Ma anche non si può furare, che anche questo no, non lo sono furare, manco non abitiamo su. Capitale internazionale è impaccato, propone Sapana di lui, è impaccato. Noi si riguadagnano solo, ma è impaccato dagli stati, perché stanno creando alternative. Bene. Poi questi
questi soldi che traggono, li investono in continente, non li investono qua. L'energia in surplus, noi ne produciamo un terzo in più di quello che c'è bisogno. Quella loro attraverso i cavi la mandano in continente, non resta qui resta ma la paghi un terzo in più rispetto all'energia che paghi in Toscana e in Umbria. È una cosa paradossale, sfruttando l'ambiente e esportando fuori l'energia, pagati dallo Stato, e qui ti lasciano gli scheletri. Sapete, le Dolomiti Trivenete, a partire dalla Lombardia sino al mare, a Trieste, non c'è una palla una! No, sente che comprende il gioco, il turismo e l'ambiente, ma dico almeno una, due, cinque, nulla, nessuna, e che nessuno ne parli, non che le metta, che ne parli. E il vento vignatico e le Alpi. Le cosiddette Dolomiti meridionali sono in Lucania, in Basilicata, sono piene totalmente di paleoliche, tanto che la gente sta accusando già che questo rumore, perché sono vicino al paese, questo rumore costante, questo luccichio che fanno le pale, malattie agli occhi dei bambini, i disturbi neurologici per questa continuità di rumori estranei, artificiali, situazioni drammatiche di gente che sta fuggendo mentre prima credevano di aver avuto un certo vantaggio. Noi non è difficile a Pitti spiegare che l'ambiente ha un valore. Babbo può tancare Samantha, attaccato un sportello di una seschetto e l'ha attaccato invece che uno grasso e pirastro, ma questo e l'ha guardato, ma questo è roba lucente, artificiale, gliela tanca perfetta. Come glielo spiego? Ma no, non glielo puoi spiegare, perché babbo non che la lui come calle su un libro, ma te no che viene bene questo. Non pesca la coscienza ambientale, non pesca, non abbiamo sofferto su questo ambiente, non siamo ascoltati, non abbiamo esperienza. Chiedetelo a quelli di Porto Torres e a quelli dell'Iglesiente che ne hanno esperienza dei disastri portati dall'industria petrochimica e altre. Quelli ne hanno coscienza, e gli indici di mortalità e di malattie cancerogene ed altre, e cardiache, eccetera. Quindi noi è difficile fare questo discorso. Quando tu abiti e dici l'ambiente ha un valore, è un bel sogno, è questo. Ma perché il dramma è questo? Che la Sardegna ha il migliore ambiente europeo e non ne traiamo soldi. Cioè l'ambiente, essendo una risorsa rarissima, quando una risorsa è rara ha un grande valore economico, è una legge economica necessaria, obbligata. Noi abbiamo il miglior ambiente europeo e non ne traiamo profitto, non crea ricchezza, perché bisogna investire nell'ambiente. Come produrre ricchezza attraverso l'ambiente? Come creare prodotti da vendere, prodotti ambientali da vendere, come quando fai il formaggio e lo vendi? Ci vuole cultura. Adesso questo parco, il parco buono, diciamo, del Castazzo, è una bella cosa. Riesce a produrre ricchezza? La scommessa è questa. Se non produce ricchezza, noi non abbiamo terreni da dare ai cittadini che vengono a sollazzarsi un pomeriggio. Noi dobbiamo produrre ricchezza. Un parco deve essere attivo economicamente se ben amministrato. Non è una bellezza che hai, e che ne ha questa bellezza che pastore. Quindi questo delle pale eoliche è un dramma assolutamente da combattere e da evitare. È un danno economico terribile per noi, economico, escluso un piccolo vantaggio dei locali che vendono il terreno. L'ambiente è un prodotto che deve produrre ricchezza alla comunità. Si tratta di avere una cultura sufficiente per saper investire e per saper trovare i metodi, i modi, le attività che producano soldi. Se non c'è questo, l'ambiente rimane
bene da sé, ma a dei eserciti. Non bisogna pensare che si fa un discorso brutto, non è un discorso brutto. La comunità deve produrre ricchezza, è un orgoglio, non è un'offesa, è un orgoglio che una comunità produca ricchezza. È bene che i cittadini siano più ricchi, stiano meglio. Non è materialismo, è vita, è decenza, è stile, è umanità. E quindi i grandi due vantaggi, per concludere, sono ambiente e cultura. Queste sono le risorse che ci permettono di uscire, perché altrimenti vi dico che non esistono chiavi di volta né magie che ci permettano di uscire da questa situazione. La situazione prende ogni settore di attività intesa, fare un'analisi minuta, una ricerca specifica, sentire tutti i bilanci delle attività locali, come sono andate, bene o male, i si può fare per scommettorare. Bastano poche cose per rimettere un paese in cammino, bastano anche a volte 2, 3, 4 attività. Noi bisogna sapere che salite. All'interno della comunità ci sono risorse che se sapete sfruttare e se te un intelligente adatto, non comprende, un darsi da fare per capire in concreto come organizzarsi e fare insieme, un paese può pilotare il suo futuro. Noi ne abbiamo alcuni esempi in Sardegna di paesi che stanno iniziando in qualche modo a prospettare un nuovo tipo di attività diversa, sia nell'ambito agropastorale, di una Sardegna avvocata per il biologico, di un settore come dire quello per esempio del carciofo di eccellenza, degli asparagi naturali, degli asparagi biologici, di tutta una serie di attività del Campidani che stanno rendendo, persino tornando al grano capelli in alcuni settori, che portano a un altro tipo di pasta che non quelli che mangiamo. Cioè bisogna non pensare a grandi cose, in ogni paese fare una specie di analisi specifica di tutte le attività produttive. Allora questa è una scommessa. Io vi invito a fare questa ricerca, che noi abbiamo fatto superficialmente così in occasione di questi 4 paesi, ma bisognerebbe farla in un settore, per settore, prendendo appunti, con particolarità, con dati, e vedere poi, riunendo gli esperti nelle varie discipline, e dire che risposte possiamo dare noi perché viti migliori rispetto alla sua tradizione di opacità, come siamo, di persone intelligenti, ma tutt'altro che dinamici nelle varie attività, persino nei capannoni di cosa, se ne hanno presi quelli di nulla, voglio dire. Cioè, da noi la monocultura pastorale non ha saputo produrre attività nuove e soprattutto non c'è stato un risveglio nella comunità di intelligenze nuove, di attività nuove, intendo dire di persone dinamiche, attive, provare, che non vale timbizi, nada, fosse fallito. Non fallisce l'impresa, fallisce l'uomo. Io vado 20 anni in Lombardia e ho visto padri dei miei alunni falliti nel settore tessile, a Bustassizia, a Gallarate, ma mai fosse stato fallito. Quell'impresa ha fallito, adesso sta tentando un'altra attività alla luce di quel fallimento e non fallisce perché ha avuto un'esperienza. Invece da noi c'è il giudizio alla persona. Uno va lì, piccare le mani della Zambanca, gli ha dato tornare a. Cioè non si può ragionare così. Ogni attività economica è rischiosa. Non c'è attività economica che non comporti rischio, allora non è un'attività economica. Se tu hai minato, e non che sono sicuro, quella non è un'attività economica, quella è il baratto. Ogni impresa rischia e nel rischio è la scommessa per migliorare. E il rischio si corre e si può fallire e si può non fallire, ma intanto la comunità sta andando avanti e sta ottenendo certi risultati, altrimenti noi rimarremo così. Io concludo chiedendo che un gruppo di uomini faccia questa ricerca, dopo prodotto, attività per attività, quali sono i punti più deboli, quali sono i punti medi, quali sono i punti che regolano
nelle varie attività. Che tipo di proposito si fa? Quando la pastorizia ha finito l'ovile, e l'ovile non è più, come Tenarambia, Rino e Capino, Michelangelo Pira, l'università dell'ovile, ma già sente tirata a Bibbia, su cui è morto come cultura, come civiltà, come faccheromine. Lì io avevo proposto una nuova cultura locale di gusto scrivere una Bibbia per farne con la scuola, scolastico, e farne degli esperti in certi settori, perché l'intelligenza certo non manca dal mondo pastorale. Non c'è niente, è Sicilia. Cioè un paese non può sfidare, oggi si tratta di sfidare il mondo, da tutti i prodotti, casu, latte, le contro. E noi riusciamo a produrre nel milione. La sfida è questa, se no non riesci da questa cosa. Io non voglio concludere con pessimismo, tanto, proprio perché questo incontro si aggiunge a tanti altri, forse più di 10 incontri, però mai pessimismo, perché la risposta è sempre: non è stato ottenuta, questo è un difetto ma non giusto. Io ho fatto la trasmissione Radio Fuochi di Santo per 3 anni, a Radio 3 Sardegna, intitolata Ho tutto o nulla. Perché? E perché noi siamo, no, o tutto, ma tutto non è possibile, o nulla, ma manco mi piponzo, no. Proprio che non casare nulla, tu ti rispondi sul primo gradino, si fa che sul primo gradino, si fa che sul secondo, sul terzo, anche sulla scalinata che non è neppure, si chiede stolti, si tira sicuro, non ti bene, e nulla. E tanto, questo è fare, basta con politiche, chiacchiere, forme distruttive, garuse, canne, che stiano anni saida, no, è che fare in concreto, nelle piccolissime cose, anche minute, perché così noi ci mettiamo in cammino. Una volta in cammino le cose vengono. Grazie.